Sinistra, vai avanti con le spalle, sinistra, dietro con la schiena, tienilo fermo, più basso, più basso, appoggia le spalle, vai, bravo, tira un po' la barra, tienilo fermo là, bravo così, bravo Roby, vai, abbassalo veloce, fermo là, fermo là, vai, fermo più alto, più alto e vai, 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 appoggia solo le spalle, ok, vai, perfetto, bravo così Roby, Più basso, un pelo più basso, ok, lì, perfetto, lì è perfetto, tienilo fermo, stabile là, appoggia solo le spalle, vedi che stai andando di bolina? Vai, bravo, fermalo, stabilizzalo là, stabilizzalo, fermo là, perfetto, non tirare troppo la barra, non lo muovere, non lo muovere, tienilo fermo, piano piano fermati, piano piano fermati, bravo, ok, perfetto, perfetto Bravo, sei risalito di bolina, adesso, piano piano prendi posizione, parti a sinistra, prendi la posizione Ok, vai, parti a sinistra Guarda dove devi partire, devi partire all'asco, quindi direzione della punta della spiaggia Ferma bene la vela, fermala bene, guarda la finestra di vento Ok, vai, tira, sinistra Sinistra Avanti con le spalle, stendi la gamba, destra, stendi la gamba, destra Destra, destra Allontana un po' la barra, sinistra Ok, tienila ferma là, la barra, tienila ferma là Alza un po' la vela, ok, e vai, non muovere più la vela, bravo Alzala un po', alzala Fermalo là, fermalo là, bravo, vai Appoggia bene le spalle dietro e apri la spalla davanti Grazie